Il Tennis Ho una proposta da farti Purtroppo il mio unico talento è colpire la palla con una racchetta Potresti fare la mia coach Ti voglio come mia coach Non vi capita spesso di volere la stessa ragazza? Qui dai Che di noi due vuoi che... A questo gioco conta vincere i punti che valgono Non servono trucchi psicologici Vieni a farti una sigaretta, ti devo parlare Io non fumo e non ci parlo con te Non è innamorato di te Pensi che voglia qualcuno innamorato di me? Ehi, ti amo Lo so Ehi, ti amo Ehi, ti amo Ehi, ti amo Ehi, ti amo Ehi, ti amo